Ciao a tutti amici della bilancia, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami bilancia e le tendenze energetiche predestinate per la seconda metà di aprile 2026. Due carte, ragazzi. Abbiamo la forza e il papa. Quindi può essere un periodo dove ci sia da effettuare qualche scelta, dove dobbiate decidere se andare avanti, come andare avanti. Con la carta del papa potrebbero esserci come dei contratti, delle questioni da dover risolvere, da dover regolarizzare. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Intanto vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il numero di telefono, il link alla pagina web, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie predestinate per la seconda metà di aprile. Abbiamo una regina di bastoni, imperatrice. Sento che siete la torre, che siete in un periodo dove vi sentite piuttosto sicuri di voi stessi. Abbiamo la carta del giudizio, un fante di coppe, potrebbe esserci un tema legato a un progetto o a dei figli, qui ve lo dico già. Asso di bastoni, abbiamo un 5 di bastoni e un 3 di pentacoli. Allora ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo com'è l'andamento di questi 15 giorni. Potrebbero anche arrivare dei messaggi slegati tra di loro. In un secondo momento andiamo poi a vedere settore per settore, quindi amore, lavoro, denaro, eccetera. Come vi dicevo all'inizio, abbiamo questa regina di bastoni, è una carta che mi indica una certa forza da parte vostra, una certa sicurezza in voi stessi, un certo savoir-faire. Andiamo a vedere. Quattro di bastoni e fante di spade. Sì, io vi sento abbastanza in un momento equilibrato, in un momento, mi viene da dire, anche di stabilità, di solidità. Probabilmente state iniziando a guardare oltre, qualcuno potrebbe aver iniziato qualche tipo di percorso nuovo. Può essere un percorso estetico, un percorso dove ho come l'idea che potreste studiare qualche cosa che vi è sempre piaciuto e o comunque essere lì nel pensiero di iniziare questo percorso, ed è un qualche cosa che secondo me riguarda diciamo le arti di Venere, mettiamola così. Andiamo a vedere l'imperatrice. Quindi la bellezza, la pittura, il canto, lo stare nella società.
imperatore per spiegare l'imperatrice, poi abbiamo una regina di spade e un cavaliere di bastoni. Sì, come vi dicevo, sento che c'è parecchia stabilità, voglia di andare avanti, di progredire. Anche qua, vedendo la forza, vi avevo detto che c'è come un andare avanti. Probabilmente per qualcuno si tratta di aprirsi, per qualcun altro è una scelta, un movimento. Essendoci anche qui un fante di spade, può essere un nuovo inizio. Guardate, la sento per quello che vedo adesso, la sento un po' come se potesse essere una relazione di tipo affettivo, non necessariamente romantica, ma con molta probabilità di esserlo, che in qualche modo ha come un passo in avanti. Adesso andiamo a vedere la torre però. 8 di coppe, 6 di spade. Io credo che potrebbe esserci un problema di distanza tra voi e questo progetto, tra voi magari i figli, come vi avevo detto prima, tra voi e la vostra persona di interesse. C'è comunque una sorta di distanza che è più, non è tanto una distanza fisica, ma è una distanza sugli altri due livelli, sia emotivo che mentale. C'è come un qualche cosa che state in qualche modo osservando, potrebbe essere la dinamica di comportamento, potrebbe essere quanto è durevole il progetto o questa relazione nel tempo. Io ho come l'idea che abbiate bisogno di trovare dei punti fermi in questa situazione. Andiamo a vedere il giudizio. Due di pentacoli e 3 di bastoni. Io credo che il mese di aprile, la seconda parte del mese di aprile, poi dipende sempre da che decade siete, in che decade siete nati, però comunque è più un momento per riflettere, per osservare le dinamiche, per capire che cosa volete, che cosa vi fa sentire al sicuro, che cosa potete lasciare indietro, che cosa invece no, volete portare ancora con voi. Andiamo a vedere il fante di coppe, perché il fante di coppe di solito è un'offerta, è un qualche tipo di proposta che potrebbe arrivare. Difatti c'è un altro fante di pentacoli. Io sento che è come se stesse valutando un qualche nuovo ruolo, attitudine o percorso da fare. Potrebbe essere un nuovo contratto anche perché effettivamente qui abbiamo la carta del Papa. Sento che è un qualche cosa dove dovete imparare. Può essere dovete imparare come a stare davanti ai riflettori, magari per qualcuno risuona. Andiamo a vedere l'asso di bastoni. 3 di pentacoli e 5 di bastoni. 3 di pentacoli ce l'avete già qui, E il 5 di bastoni, fatemi vedere questo di 5. Cinque di coppe e 3 di coppe. Ragazzi, io sento che potreste, per andare avanti nel vostro percorso di vita, nel vostro progetto, in quello che vi ho detto, potrebbe essere necessario dover lasciare indietro un'altra parte ed è per quello che qui c'è la torre e questo allontanamento dell'8 di coppe e 6 di spade. Qui abbiamo delle lotte interne col 5 di bastoni, guardate che cosa c'è sotto, c'è la morte, e abbiamo anche il 5 di coppe che può effettivamente rappresentare la perdita di qualcosa, la perdita di qualcuno, la perdita di un ideale, di un sogno, di un attaccamento. In questo caso vi dico che potrebbe anche essere la perdita di un'amicizia. Io sento che è come se ci fosse qualcuno che deve andare oltre. Allora, abbiamo un 9 di coppe e un 2 di bastoni per il 3 di pentacoli.
C'è un nuovo inizio, secondo me, ragazzi, perché ci sono varie carte che me lo dicono, però è come se la seconda parte di aprile fosse un momento dove è necessario lasciarsi indietro certe ideologie e certi attaccamenti a quello che non è stato. È come se iniziasse un nuovo periodo. Per molte persone è una nuova relazione, poi può essere sia lavorativa che romantica. Andiamo a vedere settore per settore. Allora, partiamo dal lavoro e da chi è disoccupato. Ci sono probabilità che inizi qualche cosa di nuovo. Non sento che sia già proprio un lavoro. È vero che avete il Papa, è vero che per qualcuno c'è anche l'imperatore, è vero che per qualcuno potrebbero esserci come dei contratti, ma sinceramente vedo più come se fosse un colloquio a fine aprile, magari per iniziare a maggio. Quindi è come se, perché per molte persone si tratta di un'attività o di un locale, molto forte sento il locale, che deve ancora aprire. E quindi è come se sì, si andasse a lavorare, però a tutti gli effetti non fosse ancora, cioè si è lì più per pulire e organizzare, più che per fare il lavoro in sé. E potrebbe essere qualche cosa che effettivamente è parallelo a quello che avete sempre fatto. Per quello che riguarda le persone che sono occupate, allora io sento che è un buon mese per espandere le vostre conoscenze, espandere le vostre attitudini, le vostre esperienze, perché effettivamente se vi applicate potrebbe esserci la possibilità di avere quel progetto, di avere quella zona, di avere quel cliente a cui tanto state ambendo, però magari per il quale vi mancano come delle basi, delle informazioni. Questo è un buon periodo per raccogliere informazioni, per formarsi, per conoscere le strategie, per capire quali sono i trucchi per potersi occupare di quel particolare settore che a voi interessa. Vi dico che potrebbe esserci un collega che vi invita, vi fa come un invito a un qualche cosa di nuovo a cui voi non avete mai partecipato. Per le persone che sono autonome, anche qui sento come se ci fosse bisogno di espandervi un pochettino. Potrebbero esserci delle nuove collaborazioni o per qualcuno si tratta di assumere dei collaboratori, degli apprendisti, delle persone da formare, qualcuno su cui contare, sento. Per quello che riguarda la situazione economica, allora, in questa seconda parte di aprile dovete un attimino, come vi posso dire, aggiustare i conti. Mm. Sento che potrebbero effettivamente, se c'è questo nuovo percorso, un nuovo momento che inizia, questa nuova attività, il desiderio di fare di più, di espandersi, quello di cui parlavamo prima, potrebbe essere necessario dover investire dei soldi magari in un nuovo abbigliamento, in una nuova immagine, potrebbe essere necessario, non lo so, occuparsi di alcune cose nell'ambiente in cui normalmente vivete, lavorate o volete sviluppare questo progetto. Insomma, potrebbero esserci come delle cose in più da dover calcolare, per cui dover investire in questo mese e quindi, insomma, tenete sempre sott'occhio i conti. Ehm, Non è un mese dove vi mancheranno, però secondo me arriverete lì, giusti. Se invece parliamo di progetti, ecco, allora come vi dicevo prima, secondo me aprile è un buon mese per raccogliere dati, per raccogliere informazioni, perché è come se avessi bisogno di capire qual è il passo da regolarizzare, il passo avanti da fare. Magari lo sapete già, considerato che avete la carta della forza, magari vi manca solo come una spintarella, il benestare di qualcuno, però in realtà sento che
come vi posso dire? Allora, per qualcuno mi sento di dire questo, non troverete mai l'appoggio che cercate nelle persone vicino a voi. Quindi cambiate tipo di persone per cercare ispirazione, per cercare appoggio, per cercare forza morale. Ehm, Parliamo di relazioni sentimentali. Ah, no, scusate. Nel caso abbiate figli, il tema che vi dicevo un po' prima, potrebbe essere, se i figli sono grandi, potrebbe essere come è giunto il momento di lasciare un po' andare le briglie, di lasciarli sperimentare, di lasciargli fare i loro errori, perché anche loro hanno bisogno di cascare e rialzarsi da soli. E se fosse in cerca di figli, allora diciamo che può essere un buon mese per aprire questo tema, però ho ancora la sensazione che i tempi non siano proprio maturi, non tanto a livello di terreno fertile, ma proprio a livello di costruzione della coppia, c'è come un qualche cosa che ancora bisogna affrontare, un tema di cui ancora bisogna parlare, che non è ancora ben definito e che è molto importante. Parliamo adesso sì di relazioni interpersonali, scusate, romantiche. Allora, se siete single, vi dico, secondo me c'è una buona probabilità di conoscere una persona, potrebbe essere più giovane di voi effettivamente, non di tanto, non di tantissimo secondo me, con il o la quale poter effettivamente avere uno scambio maturo, io sento. Cioè, uno di... non siete proprio uguali, siete però piuttosto compatibili. Quello che sento è che uno dei due è quello che mette il fuoco alla relazione, mentre l'altra persona è quello che mette il criterio. Però è come se faceste una buona accoppiata, un buon binomio. Non sento per adesso i cuoricini da tutte le parti, diciamo che è più una cosa che si sviluppa secondo me in un modo calmo, non vedo tutta questa velocità, non è una di quelle cose che vi fa scoppiare le farfalle nello stomaco, però è una di quelle relazioni che potenzialmente vi può dare tranquillità e stabilità. Per quello che riguarda invece le persone che sono già in una relazione, allora, sento che le cose insomma vanno abbastanza bene. Ehm, Probabilmente sfrutterete questo periodo per, diciamo, rinvigorire un pochettino la relazione di coppia. Ehm, Guardate, tutto sommato lo vedo un periodo molto bello, molto in equilibrio a livello di relazione a due. Ci sono anche dei festeggiamenti e vi dico, ragazzi, che se è un po' che effettivamente vi state frequentando, siccome abbiamo imperatore e imperatrice, il 4 di bastoni, abbiamo il papa e questo fante di coppe, non vi nego che per qualcuno potrebbe aprirsi il discorso di andare a convivere, piuttosto che comprare casa insieme, piuttosto che appunto per qualcuno potrebbe essere il tema figli, come vi dicevo prima, potrebbe essere l'ufficializzare la relazione e per qualcuno anche lo sposarsi, siccome abbiamo il Papa. Quindi lo sento comunque un periodo proiettato verso il futuro, molto stabile come periodo, in lenta ma costante crescita. È un buon periodo, ragazzi. Andiamo a vedere qualche oracolo, andiamo a vedere Osho.
Vediamo che consiglio ha da darvi. E comunque qui avete anche la forza, quindi c'è l'espansione. Confronto momento per momento e consapevolezza. Vivetevi momento dopo momento, minuto dopo minuto, ora dopo ora, giorno dopo giorno. Qui mi viene da dire, sapendo con la consapevolezza che non si può essere uguali, ma voi siete molto complementari, vi dico. È come se l'energia di uno spingesse l'energia dell'altro e questo vale anche se avete una tipo relazione lavorativa in ballo. E comunque questa carta vuol dire di non confrontarvi con gli altri, è il succo della definizione, diciamo. È un 5 di spade. Voi qui avete comunque 2 5 di bastoni. È come se faceste, se vi paragonaste, sento, o se paragonaste qualcuno a qualcun altro. E quindi non è sano, perché qui vi fa capire che l'albero e il bambù sono comunque due forme vegetali, però hanno una consistenza diversa, un colore diverso, un utilizzo diverso, una capacità termica diversa, cioè fanno parte della stessa specie, ma sono diversi. Ognuno dei due è, tra virgolette, utile per qualche cosa di diverso. Carta numero 2. Qui parla di protezione, possessione, occhio a non possedere qualcuno, di doti e di fortuna. Parla anche di amuleti. Qui abbiamo la carta numero 12 che vi parla praticamente di, diciamo, della maestria della percezione, se vogliamo. Fa vedere una donna che medita, come la capacità di entrare dentro. Andiamo a vedere una meditazione di Findorn. La pesco così, ragazzi, per non mischiare un quarto d'ora. Io sono il tuo tutto in ogni cosa. Ti porgo le chiavi dei miei scrigni, colmi di ogni bene dell'universo. Tutto ciò che ho è tuo. Le mie ricchezze sono incommensurabili ed illimitate. Io sono la fonte della tua prosperità, la tua coppa della vita trabocca. Sii sempre consapevole della mia illimitata abbondanza e attirala a te. Supera ogni sensazione di mancanza e non consentire che qualcosa ti causi ansia. Cari amici della bilancia, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, date hype, iscrivetevi, condividete il video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita può o scrivermi una mail e vi spiego come lavora con le credenze limitanti durante le sessioni professionali, personali, scusate, e diversamente lo potete anche fare per conto vostro semplicemente abbonandovi al canale. I titoli dei video si vedono, sono pubblici. Vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla, così vi rendete conto dei temi che vado via via trattando. Praticamente sono decenni della mia formazione personale e professionale che sto condensando e mettendo lì a vostra disposizione. Per ora sono 4 playlist, sono numerate e andrebbero viste in ordine cronologico proprio perché il tutto è stato studiato come un corso. Detto questo vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!